Buongiorno ragazzi, oggi andremo a Lampedusa e faremo lo sfencione, una pizza rossa gustosissima. Gli ingredienti sono 500 g di farina di semola, 300 g di acqua e 25 g di lievito. La tecnica è: prima si mischiano tutti bene gli ingredienti, giustamente. Poi potete aprire e chiudere la mano per sentire la consistenza. L'impasto deve essere molto morbido. Se non è morbido, non abbiate paura ad aggiungere altra acqua. Una volta mangiavati tutti gli ingredienti, bisogna iniziare a fare un movimento simil pala, cioè alzi e abbassi e sbatti. Quindi il movimento deve essere prendere l'impasto da sotto, alzarlo, fargli prendere aria e riappoggiarlo. Noi abbiamo l'aiuto lampediziano doc. Una volta che l'impasto risulta ben liscio, ci bagniamo la mano e lisciamo il nostro impasto. Adesso gli facciamo fare la prima lievitazione. Lo facciamo lievitare per un'ora, o perlomeno finché raddoppia di volume. Una volta che il nostro impasto è raddoppiato, quindi circa dopo un'oretta, ungiamo bene una teglia con abbondante olio. Con le mani ben unte allunghiamo il nostro impasto nella teglia. Sensual, movimento sensual, sexy, movimento muy sexy, sexy. Una volta steso dobbiamo condire lo sfincione e ci servono delle patate, delle cipolle, dei capperi, delle acciughe e del pomodoro e, volendo, origano e basilico. Iniziamo a condire come prima cosa le patate della Valchiavenna. Poi aggiungiamo le acciughe di Sciacca, alacce in dialetto lampedusano. Poi la cipolla precedentemente ammollata in acqua. E infine i capperi. Sì, questi sono di Lampedusa. E andiamo a coprire tutto con il pomodoro. Tutta la notte cici mi fa, mi pizzica e muzzica e poi si inizia. Per finire una bella spolverata di pecorino grattugiato. Se non avete il pecorino, che lampedusani mi perdonino, parmigiano, ecco fatto. Una volta messo il formaggio bisogna aggiungere origano e basilico se si hanno. Poi va lasciato lievitare un'altra ora in teglia e cotto a 200 gradi per mezz'ora. Ed eccolo qua, il nostro sfincione è stato sfornato. Noi già l'abbiamo mangiato in un bel picnic, ma io un altro morso glielo ridò. Buonissimo, speciale. Ma che bello sta ci duzzo, chi cantare i camini.